Edizione facilitata per la scuola della sera. La madre di Cecilia. A Milano c'erano ordini severissimi di non lasciare entrare nessuno, ma Renzo riesce a passare buttando ad una guardia una moneta d'argento. Addentrandosi nella città non vede che strade deserte, ingombre di cadaveri e di cenci. Ovunque case sprangate, porte segnate da croci, scene di orrore. Dal terrazzino di una casuccia isolata, una povera donna con una nidiata di bambini intorno lo chiama e gli fa cenno con la mano. Oh, quel giovane, dice, per i nostri poveri morti, fate la carità di andare ad avvertire il commissario di sanità che siamo qui dimenticati. Ci hanno chiusi in casa come sospetti di peste perché mio marito è morto. Ci hanno inchiodato l'uscio, come vedete, e da ieri mattina nessuno è venuto a portarci da mangiare. In tante ore che siamo qui non mi è mai capitato un cristiano che me la facesse questa carità, e questi poveri innocenti muoiono di fame. Renzo si leva di tasca 2 pani e li pone in un cesto calato lì dalla donna. Promette inoltre che se incontrerà qualche faccia umana chiederà subito aiuto per loro. Milano è uno squallore, 2/3 dei cittadini sono morti, molti altri fuggiti. I pochi superstiti sono sofferenti e sconvolti. Fra le tante scene strazianti, una commuove Renzo in maniera particolare. Scendeva dalla soglia d'uno di quegli usci e veniva verso il convoglio una donna il cui aspetto annunziava una giovinezza avanzata ma non trascorsa. E vi traspariva una bellezza velata e offuscata, ma non guasta, da una gran passione e da un languor mortale. Quella bellezza molla a un tempo e maestosa che brilla nel sangue lombardo. La sua andatura era affaticata, ma non cascante. Gli occhi non davano lacrime, ma portavano segno d'averne sparse tante. C'era in quel dolore un non so che di paccato e di profondo, che attestava un'anima tutta consapevole e presente a sentirlo. Ma non era il solo suo aspetto che tra tante miserie la indicasse così particolarmente alla pietà. Era vivasse per lei quel sentimento ormai stracco e ammortito nei cuori. Portava essa in collo una bambina di forse 9 anni, morta, ma tutta ben accomodata, coi capelli divisi sulla fronte, con un vestitino bianchissimo, come se quelle mani l'avessero adornata per una festa promessa da tanto tempo e data per premio. Ne la teneva a giacere, ma sorretta, a sedere su un braccio, col petto appoggiato al petto, come se fosse stata viva, se non che una manina bianca a guisa di cera spinzolava da una parte, con una certa inanimata gravezza, e il capo posava sull'ombero della madre, con un abbandono più forte del sonno. Della madre che, se anche la somiglianza dei volti non avesse fatto fede, l'avrebbe detto chiaramente quello dei due che esprimeva ancora un sentimento. Un turpe monnato andò per levarle la bambina dalle braccia, con una specie però di insolito rispetto, con un'esitazione involontaria. Ma quella tirandosi indietro senza però mostrare sdegno né disprezzo. No, disse, non me la toccate per ora, devo metterla io su quel carro, prendete. Così dicendo aprì una mano
Fece vedere una borsa e la lasciò cadere in quella che il monnato le tese. Poi continuò: promettetemi di non levare un filo d'intorno, né di lasciar che altra ardisca di farlo, e di metterla sottoterra così. Il monnato si mise una mano al petto e poi, tutto premuroso e quasi ossequioso, più per il nuovo sentimento da cui era come soggiogato che per l'inaspettata ricompensa, s'affacendò a fare un po' di posto sul caro per la morticina. La madre, dato a questa un bacio in fronte, la mise lì come su un letto, se l'accomodò, le stese sopra un panno bianco e disse le ultime parole: addio Cecilia, riposa in pace. Stasera berremo anche noi, per stare sempre insieme. Prega intanto per noi, che io pregherò per te e per gli altri. Poi, voltatasi di nuovo al monnato, voi disse, passando di qui verso sera, salirete a prendere anche me e non me sola. Così detto rientrò in casa e un momento dopo s'affacciò alla finestra, tenendo in colo un'altra bambina più piccola, viva, ma coi segni della morte in volto. Stette a contemplare quelle così indegne esequie della prima, finché il caro non si mosse, finché lo poté vedere, poi disparve. E che altro poté fare se non posare sul letto l'unica che le rimaneva e mettersela accanto per morire insieme? Come il fiore, già rigoglioso sullo stelo, cade insieme col fiorellino ancora in boccia, al passare della falce che pareggia tutte le erbe del prato. Oh Signore, esclamò Renzo, esauditela. Tiratela a voi, lei e la sua creaturina, hanno patito abbastanza. Hanno patito abbastanza. Riavutosi dalla commozione, il giovane riprende il cammino per cercare la casa di Don Ferrante, dove spera sia ospitata Lucia. Poco dopo è testimone di un'altra scena piena di desolazione. Una moltitudine di ammalati viene condotta al lazzaretto. Alcuni sono spinti a forza, altri si lamentano perché avrebbero preferito morire nel loro letto. Altri procedono in silenzio come insensati. Alle imprecazioni di taluni, ai pianti delle donne e dei bimbi spaventati, rispondono le bestemmie e le urla di comando dei monati. Passata questa terza comitiva, Renzo chiede a un commissario di sanità da che parte sia la casa di Don Ferrante. Quegli gliela indica con un bastone. Renzo apprende che Lucia è al lazzaretto, poi viene scambiato per un toro. E nella strada distingue subito la casa tra le altre, più bassa e meschina. S'accosta al portone che è chiuso. Mette la mano sul martello e ce la tiene sospesa come in un'urna. Prima di tirar su la polizia dove fosse scritta la sua vita o la sua morte. Finalmente alza il martello e dà un picchio risoluto. Dopo qualche momento s'apre un poco la finestra. Una donna fa capolino guardando chi era, con un viso ombroso che par che dica monatti, vagabondi, commissari, untori, diavoli. Quella signora, disse Renzo guardando in su, e con voce non troppo sicura, ci sta qui a servire una giovane di campagna che ha nome Lucia. Là non c'è più, andate, rispose quella donna facendo atto di chiudere. Un momento, per carità, là non c'è più, dov'è? Al lazzaretto, e di nuovo voleva chiudere.
Ma un momento, per l'amor del cielo, con la peste? Già, cosa nuova, è andata. Oh, povero me, aspetti, era malata molto. Quanto tempo è? Ma intanto la finestra fu chiusa davvero. Quella signora, una parola per carità, per i suoi poveri morti. Non le chiedo niente del suo, ma era come dire al muro.